Mazzata dopo mazzata, per l'Acragas insomma non c'è pace. Ma la mazzata di cui parliamo oggi sicuramente interessa di meno i tifosi dopo quella subita dalla loro squadra del cuore. Una mazzata, quella che fa davvero male. Oggi parliamo invece dei provvedimenti che riguarderanno il presidente Silvio Alessi, il quale potrebbe essere raggiunto nelle prossime ore dal deferimento per le note questioni legate ai versamenti in favore dei giocatori. Alessi rischia una pesante squalifica da scontare comunque il prossimo anno. Naturalmente si guarda con trepidazione e speranza alla famosa cordata iraniana, perché a questo punto tutto dipenderebbe proprio da cosa vogliono realmente fare gli iraniani. Senza di loro ogni discorso sembra inutile, anzi è inutile. In queste condizioni, come abbiamo detto altre volte, è inutile anche parlare degli appuntamenti in programma come la prossima partita con la Virtus Francavilla. Sarà una Pasqua non certo di risurrezione per i colori bianco-azzurri, con i tifosi che hanno ragioni da vendere per protestare.